Ce ne fu. Ecco che manco mai tutta la macchina. Siamo live. Si sente? Sì, allora il microfono è questo qua, quindi spero che si senta bene. Se c'è qualcuno in collegamento che ci faccia sapere se si sente bene il microfono. Si sente bene? Io vedo un solo pallino, però. No, vabbè. Allora. Quindi ragazzi che siamo live da ora. Faccio una sciosciatina di naso. Bla bla bla. Ah, io faccio... Che cosa? Mando per mano. Ok. Andiamo a fare l'intro, vogliamo introdurci? Introduciamoci in questa importante, però non mi è arrivato niente. Come è arrivato niente? Non mi è arrivato niente. Strano, di solito dovrebbe arrivare. Calcio Express. È quello, la prima. Like. Ci siamo. Eccoci là. Vabbè, abbiamo visto che funziona. Lo sta succedendo. Allora. Perfetto. Va bene. Andiamo, cominciamo a parlare. Vai. Se mai qualcuno vorrà darci audienza. Ok. Pronto? Bella, bentornati in questa nuova puntata di Calcio Espresso. Bentornati al caffè del lunedì. Oggi prenderemo il caffè parlando di Napoli-Torino e della giornata che sta ancora finendo. Ricordando che qui si beve calcio e si vive Napoli. Bene, ragazzi. Mentre ci prendiamo il caffè, allora siamo talmente, diciamo, straniti, mettiamola così, non lo so. Stiamo vivendo un qualcosa che non si parla. Che non c'è un si manga ma glielo fa live. Non si parla. Siamo semplicemente detto, ok, bisogna fare live, partiamo, basta, andiamo. Questo è stato il discorso, ragazzi. Quindi, di che vogliamo parlare? Allora, prima di parlare di qualsiasi altro discorso, magari facciamo due chiacchiere sulla partita, che insomma è la cosa più semplice. Vai. Maronna, voglio che domenica surreale, sai? Mamma mia, sai, io... ne parliamo un attimo dopo. Avevo incarrato la vittoria della Roma. Salvio, che tu hai scritto nei pronostici, vediamo quanti ne beccate. Andrea ha acchiappato la vittoria della Roma. Ero sicuro. Incredibile. Allora, io partirei dalla partita. Sì. Perché al di là della domenica totalmente surreale, come dice Salvio, ragazzi, l'approccio alla partita è stato quello che io volevo vedere. Ok, non so tu che cosa ne pensi, ma a me, quando fischio d'inizio Lukaku parte a 200, io mi sono arrapato perché ho detto ok, ci siamo, la testa c'è. Sì. E si è visto, nonostante un allineamento di pianeti con tanto di morte del pontefico, ci mancano solo gli alieni. Vediamo se arriva nell'arco dell'anno. Attenzione agli UFO, allo sbarco di ET sulla Terra. Comunque dicevo, un approccio che mi è piaciuto tanto della partita, un approccio, oserei dire, da grande squadra, nonostante io continuo a dire che grande squadra lo dobbiamo ancora totalmente diventare. Però approccio e partita in generale da grande squadra, perché, e qui salto direttamente al secondo tempo, ne parla di certe cose, quelli che molti dicono essere stata una partita, diciamo, essere stata paura, nel secondo tempo mi è sembrata gestione totale. Hai rischiato poco e nulla, cioè hai lasciato un po' il pallino del gioco in mano al Torino, senza però aver creato nulla, quindi tu hai gestito le forze. Purtroppo vediamo poi gli infortuni di Buongiorno e di Anghissà, sperando che non sia nulla di che, Lobot che erano crampi, però hai gestito. È il primo tempo, quello che dicevi tu, io avevo, non dico paura, però avevo preoccupazione sull'approccio del Napoli, cioè l'approccio ti faceva capire il Napoli come poteva affrontare l'intera partita. Assolutamente. E l'approccio ha fatto capire che la mentalità che ha dato un allenatore di caratura come Conte è quello giusto.
Scusami, dato che facciamo tutto live, Sì. vorrei provare a fare questa cosa qua. Forse è meglio. Ah, sì, hai ragione. Forse è una grande cosa. Sì. Meglio, perché infatti mi stavo inarcando. Come vedete, ragazzi, noi facciamo tutto live, quindi non ti preoccupare, leggo il io bello della diretta. No, perché non commenti. dite anche lei, io vedo Buongiorno Peppe, buongiorno. So che per te magari non può essere un buongiorno proprio bellissimo, però per noi lo è. Ma qualità 720 sì, Peppe, perché sì, poi ti spiego perché stiamo facendo un attimo. Vogliamo provare. Fa così schifo? Domanda. Gli uomini coraggiosi si coccano che femmine belle. Esatto. Uomini forti, destini forti. Uomini deboli, destini. Questo però quest'anno è molto diverso, secondo me. Allora, la cosa che mi è piaciuta di più, la cosa su cui secondo me dobbiamo anche focalizzare il discorso, è che il Napoli è una squadra in costruzione, continua ad essere una squadra in costruzione. Questo è un punto di partenza, e se il punto di partenza è arrivare a battagliare il campionato contro l'Inter, figurati se l'anno prossimo, con i dovuti accorgimenti a livello di calciomercato, con i dovuti accorgimenti tattici, non avendo questi cazzarola di infortuni ogni volta che si fa male qualcuno, ne potremmo vedere delle belle. Sicuramente, considerando che l'anno prossimo, a prescindere da come finirà quest'annata, l'anno prossimo chiaramente noi abbiamo le 3 competizioni come le ha avute anche l'Inter quest'anno. Assolutamente sì. Che sicuramente tolgono energie, ragazzi, ma questa cosa noi lo stiamo dicendo da inizio anno. Ad inizio anno sembrava che il Napoli dovesse ammazzare il campionato per questo motivo, senza considerare che l'Inter comunque è una squadra molto forte a prescindere, senza considerare che il Napoli, io continuo a ripetere che viene da un 10° posto, quindi mentalmente si è dovuto ricostruire un assolutamente po' tutto. Sì. Senza considerare che le seconde linee del Napoli, per quanto secondo me in alcuni casi valide, perché secondo me si esagera a volte a dire che non esistono, secondo me si esagera, sì. Comunque non sono all'altezza di determinate seconde linee che ha l'Inter. Cioè, per dire, faccio un esempio, anche se quest'anno l'Inter l'ha visto poco, avere una seconda linea come Zielinski, per capirci, non è come avere una seconda linea, lasciatemi dire, come anche lo stesso Billing, che mi sta molto simpatico, no? Non so se però ti posso dire, al di là delle differenze di giocatore, secondo me dobbiamo sfatare secondo me il tabù, e non so Peppe che cosa ne pensa, ma io vedendo i giocatori che all'Inter e come hanno giocato anche i panchinari dell'Inter nell'arco di questa stagione, secondo me bisogna sfatare il fatto di dire che c'è la squadra B. L'Inter non ha la squadra B, perché Aslani non è Çalhanoğlu, Frattesi non è Mkhitaryan, Darmian è in discesa a livello di prestazione ai suoi anni, uguale anche a Cervi con i suoi acciacchi, ma l'età si Bissek non è Pavard. Allora, ieri l'Inter non ha Thuram, chi fa entrare? All'80° entra un solo attaccante. Ma al di là, esatto, ma al di là, vabbè, perché Thuram naturalmente... Perché Thuram è acciaccato, Thuram è ancora fuori forma, sta ritornando dall'infortunio. E poi c'è da dire anche un'altra cosa, secondo me il discorso di dire sempre questa, secondo me la utilizziamo come scusante in Italia, perché un Barcellona ha vinto la partita in Coppa del Re, in finale con Real Madrid, e ha le stesse partite che ha fatto l'Inter. Ok? No, ma infatti sì. Se non qualcosa in più. Ma infatti sì, no, la stanchezza là non se ne parla. Perché in Italia ma l'Inter è stanca? Allora, che vogliamo parlare del calendario, ma questo ne parliamo da una vita, ne parlava già Sarri quando allenava a Napoli, stiamo parlando, quindi stiamo parlando di tanti anni fa. Il calendario è fitto, che il calendario è oggettivo, continuano a dirlo tutti. Ma dire una squadra è stanca, ma... No, ma ci può stare, però purtroppo, però è così per tutti quanti, non è così per il Napoli quest'anno, nel senso che non ha lo stesso numero di partite, lì sono d'accordo che si possono fare delle valutazioni e dire ok, però l'Inter ha fatto perché partite in più. Certo, non ha fatto i minuti in più che ha detto il telecronista di DAZN, non so se ci ho fatto caso. No, ma anche era arrivato un articolo di Sport Mediaset, 1500 minuti in più giocati dall'Inter, assunzato, perché avrebbero dovuto fare 100 partite in stagione per arrivare a 1500 in più. Quindi anche le fake news che i media ci vogliono... raga, adesso che praticamente tutto è perso facile dirlo che l'Inter non ha 2 squadre, il punto è che andava detto anche quando si vinceva. Ma in realtà io l'ho sempre detto, non ho mai pensato che addirittura si parlava che l'Inter aveva 3 squadre, cioè che per me era una follia proprio mediatica stupida. Che l'Inter ha 2 squadre non l'ho mai detto io personalmente, semplicemente ho detto che ha delle riserve più o meno all'altezza. Se vuoi comparare le riserve dell'Inter alle riserve del Napoli, è normale che io ti dico l'Inter ha più riserve di qualità rispetto al Napoli. Vogliamo mettere che Darmiano non è più forte di Mazzocchi? Vogliamo mettere che ad oggi Carlos Augusto è più
più come dire, più forte, più di Spinazzola come condizioni e tutto. Più che altro come condizione fisica, poi come valore assoluto Poi come non valore saprei, assoluto è un'altra onestamente. cosa, però ad oggi è normale che io ti dico... L'errore dell'Inter secondo me è stata quella di non scegliere. Inzaghi davvero si era messo in testa di fare il triplete, Fernando. Ciao Fermi, bravo, che ha detto? Non ho letto, non ho capito. Va buona. L'errore dell'Inter è stato quello di non scegliere. Ma secondo me ci può stare. Ci sta. Secondo me loro volevano riuscire a portare tutte le competizioni fino alla fine. Hanno avuto non tanto la mazzata fisica quanto la mazzata mentale, partendo da Orsolini al 94esimo, finendo poi con la Coppa Italia. La Coppa Italia tu la vai a perdere nel derby contro il Milan, là già sfuma il sogno triplete. E l'hai mazzata. No, ma assolutamente, ma al di là di quello è infatti... mentalmente è mazzata. Infatti, io l'idea che ci siamo fatti e che mi sono fatto è che all'Inter sono momentaneamente saltati totalmente i nervi. Che onestamente poi possiamo parlare di qualsiasi cosa, potete anche dire che lo dico perché per qualsiasi motivo, però onestamente io spero che li recuperi un pochino per la partita di mercoledì, perché comunque una semifinale di Champions, comunque un'italiana in semifinale di Champions, cioè mi dispiacerebbe insomma se non riuscisse a fare qualcosa, quantomeno a giocarsela, e il discorso è quello, perché mi farebbe piacere quantomeno se la giocasse, anche se come dice Peppe, vero che il Barcellona ha fatto le stesse partite, ma mettere la rosa del Barça con quella dell'Inter, poi non dimentichiamo che l'età media del Barça è tipo 20 anni. E su questo sono assolutamente d'accordo, perché per esempio io dico tranquillamente che anche il Barcellona non ha praticamente una seconda squadra, nel senso che le riserve non sono a livello di quelle diciamo dei titolari, non totalmente a livello. La differenza sta proprio là, ma questa è una differenza tra il calcio all'estero e l'italiano. Perché in Italia ormai abbiamo un'età media nella maggior parte delle squadre altissima, mentre il Barcellona sta dominando il campionato, in semifinale di Champions, ha vinto la Coppa del Re con tanti ragazzini, tra virgolette, fenomeni, perché sono fenomeni, inseriti in un contesto, partendo dalle giovanili e tutto, quindi diciamo con un progetto ben diverso da quelli che vediamo spesso in Italia, attenzione. Questa Inter mi ricorda molto il Milan 2005, dove ero a fine aprile, con la lingua a terra, in questo caso il Napoli con la Juventus di capello era fresco e riposato. Non è male come parallelismo, non è male, non è male, ci può stare. Sì, ma io credo che poi, mi spiace citarlo perché non lo sopporto come allenatore e come persona, ma Allegri ha sempre detto bisogna vedere le squadre come arrivano a marzo-aprile e poi da lì si decide il campionato. Assolutamente. A marzo e aprile l'Inter arriva con un'energia psicofisica a terra, purtroppo per loro e per Peppe, e invece noi dopo un passaggio di un mese, quello di febbraio, siamo ritornati a macinare gioco e macinare prestazioni. Fisicamente, ma mentalmente, perché sai che comunque mentalmente tu stai là aggrappato ai 3 punti, 4 punti, 2 punti, quello che è là a portata di mano. Sai comunque il calendario come ci vuole a favore, nel senso che hai poche partite rispetto all'Inter, e là fa tutta la testa. Assolutamente. Poi non è frute? Attenzione. Il problema è che noi in Italia non so per quale motivo non riusciamo a fare le stesse partite che fanno all'estero. Questa è una bella domanda che forse ci facciamo da tanti anni. I Premier giocano davvero ogni 3 giorni, ci sono squadre che giocano sempre gli stessi e vincono anche i campionati. In Premier hanno altre competizioni, hanno l'FA Cup, la Carabao Cup, però non senti mai delle discussioni sul calendario, troppe partite. Guardiola l'ha fatto però. Guardiola ma è una noce Rindusac, cioè nel senso non tutti quanti lo fanno. Sì. Là è tutta un'altra tipologia di calcio, un'altra tipologia di atletismo, di preparazione. Qua sembra che siamo arrivati a maggio con la lingua di fuori. Mi sembra un po' esagerato, questo probabilmente sarà dovuto anche all'età media, come dicevamo prima, dei calciatori in qualche caso. Prima di arrivare alla domanda che ha fatto Fernando, voglio fare un passaggio su quello che ha detto Peppe. Esatto, che mo l'ha ribadito, c'è anche la questione economica, ok? Perché chiaramente per esempio Peppe, per quanto riguarda l'Inter, dice quest'anno abbiamo speso 12 milioni di euro, il resto è zero. E infatti il problema che dal mio punto di vista fortunatamente non riguarda totalmente il Napoli, perché il problema diciamo del Napoli a volte non spende è più diciamo De Laurentiis che mantiene in mano. Secondo me
diciamo in maniera corretta sotto tanti punti di vista, perché poi chiaramente c'è una gestione finanziaria ed economica di una società che è un'impresa a tutti gli effetti, cosa che spesso dimentichiamo. L'Inter sta comunque facendo grandissime cose da tanti anni, facendo sempre mercati a zero, perché ha dovuto, forse ha finito di farlo, ha dovuto risanare una situazione tragica, come l'ha dovuta risanare il Milan, come l'ha dovuta risanare la Juve, perché chiaramente si sono sempre creati debiti su debiti su debiti su debiti. Quindi questo è chiaro che ci crea un problema, parlando dell'Italia in generale, che non ti permette di fare un determinato mercato, soprattutto diciamo quelli là di giugno. Lasciamo perdere i mercati di gennaio, perché secondo me chi le pure gli euro, o comunque fare ti crea più sfracelli di altri. Qual è l'allenatore più antipatico di sempre? Io purtroppo dico Capillo, cuore rosso nero. Più antipatico di sempre? Per me la giocano fra Allegri e Gasperini. Brava, sì, c'è la stessa cosa. Ma ne supporto proprio, non mi dicete niente. Gasperini fenomeno, nel senso come allenatore è un fenomeno, sotto tanti punti di vista, però non supporto. Faccio una domanda: se Napoli vince lo scudetto, Conte va via? No. Secondo me no. Allora, secondo me le ultime uscite dell'ultimo periodo sono dovute, secondo me, un po' per quello che dicevi tu, di togliere pressione alla squadra, in modo che si parlasse più di Conte, soprattutto durante la partita col Monza, più di Conte che della squadra, della prestazione, delle partite, della partita contro il Torino. Secondo me quello è stato uno dei motivi, forse. Non possiamo chiaramente essere certi. Il secondo è perché sta facendo capire che lui sta facendo determinate cose e l'anno prossimo vuole delle garanzie. Poi guarda caso, poi tutto può essere. Guarda caso, se è vera, spero che è vera, appena lui ha parlato l'accordo per i centri sportivi acquariali. Esatto, magari è un modo per spingere la proprietà ad accelerare determinate cose. Il discorso che io ti portavo anche settimana scorsa, lui ha detto determinate cose. E De Laurentiis non è stronzo, non fa una figura di merda facendo in modo che la colpa dell'essere andato via di Conte sia stato lui. Quindi in questo caso, dopo le parole di Conte, lui accontenterà Conte, perché non vuol passare come il pezzo di merda che lascia andare via Conte. Il discorso per me è molto semplice, per così dire, semplice non è. Però il discorso è, tu hai preso Conte, hai fatto un determinato mercato a giugno, perché il mercato del Napoli, e l'ha detto anche Cannavaro nel podcast di Bellini, non so se l'hai ascoltato. Cannavaro ha detto questo, ha detto: ragazzi, il Napoli ha sempre fatto così, storicamente il mercato lo fa a giugno, a gennaio non fa praticamente quasi nulla, a meno che non c'è un'esigenza pesante, a gennaio praticamente non fa niente. Quindi, detto questo, mi sembra strano che dopo aver fatto quel determinato mercato, dopo aver fatto una determinata stagione, se ci sono le possibilità, mi sembrerebbe strano che De Laurentiis non accontenti Conte e non si provi ad arrivare, diciamo, a un determinato... Esatto, ragazzi, vado ad aprire un attimo. Il bello della diretta. Sì, intrattengo col naso. Allora, comunque sono d'accordo con Vincenzo quello che diceva. Poi c'è anche da dire che Conte sapeva che Napoli aveva determinate possibilità. Ovviamente non credo che uno sprovveduto che viene a Napoli e pensa di poter fare un mercato stellare come il Chelsea o come il Manchester City o il Barcellona o quant'altro. Eccoci. Probabilmente era per scuotere un poco la piazza, per scuotere soprattutto ADL. Io sono convinto di questo. Ma sì, assolutamente. È per togliere pressione alla squadra. Io spero che sia stato anche per quello, perché vuol dire che poi veramente sia uno stratega con i controcazzi, cosa che noi pensiamo di Conte. E poi ti posso dire, il mercato di gennaio, sì, è stata una merda, però intanto ci ha dato un giocatore che ci ha fatto vincere lo scudetto. O comunque ha segnato un gol importante per lo scudetto. Billing. Billing, Maron. Se non avesse segnato Billing contro l'Inter, perché per me Billing sta con noi da inizio. Se non avesse segnato Billing contro l'Inter avremmo avuto problemi, perché allora diciamo che, a parte, hai detto una cosa che io preferirei non dire al momento, hai detto una cosa terrificante. L'hai detta proprio brutta, hai detto brutta, numero privato.
a proposito della bella della diretta, però ci sono per il momento tanti passaggi chiave all'interno di questa stagione. Sipe, infatti, sto dicendo, Peppe dice che raga là spendono 100 milioni a squadra, stiamo parlando della Premier, ma infatti lasciamo stare, ma là c'è proprio, è la gestione proprio diversa, gli stati sono di proprietà, gli introiti dei diritti TV sono più alti, la gestione della Lega è di tu pensi che la 17ª, 18ª in Premier League prende quasi gli stessi introiti di diritti TV della prima in Italia, cioè io dico che il Napoli sarà la futura dominatrice del calcio italiano. Adesso sicuramente direte che ha bevuto o vino, ma il Napoli vincerà 3 scudetti di fila. Secondo me, e lo ha poco vino a tavola. Cioè, devo dire la verità, allora, superstizioso come siamo noi napoletani, però io l'ho pensata. Cioè, non è che voi, non so... No, non ci può trovare. Ah, ok, perfetto. No, nel senso, ho pensato, Conte, quando arrivò alla Juventus, vinse il campionato, non è successo niente. Oi, come ci fa con questo? No, allora, scusatemi, il Napoli ha in mano mezzo, no, diciamolo, ha in mano... ma perché a Luca? Il Napoli ha in mano mezzo. No, è che tutto è il nostro destino, è chiaro, è chiaro. Questo già si sente. Già passato poco. Napoli è in mano. Capello era tipo un cyber, non rideva mai, ma un altro antipatico a José Mourinho, vabbè, arrogante. Mourinho è un personaggio. Mourinho è un personaggio arrogante. Comunque, tornando al discorso della dominatrice, allora, dominatrice non mi sentirei mai di dirlo onestamente per tanti motivi, ma allora, che ne pensino tutti del Napoli in generale? Ok, il Napoli è ai vertici del calcio italiano da tanti anni. Ha vinto sicuramente relativamente poco rispetto a quello che poteva vincere, rispetto a quello che abbiamo seminato sotto certi punti di vista, ma siamo lì, onestamente possiamo considerarci bene o male una grande del calcio italiano insieme agli altri, a livello di diciamo di quello che stiamo facendo. Non mi permetto di dire di blasone, perché per carità quello che hanno vinto le milanesi e la Juventus è tutt'altra roba, però a livello di quello che è stato costruito ormai bene o male ci siamo, la struttura societaria c'è, l'immagine la stiamo finendo di sistemare, se si riesce a fare un centro sportivo con i controcazzi e De Laurentiis riesce a fare un miracolo con lo stadio, secondo me va benissimo, ci siamo totalmente. Quindi su questo mi sento di dire queste cose. ADL ha dichiarato che c'erano 200 milioni per il mercato estivo. Io penso che più o meno ci siamo come secondo me, se tu metti gli introiti della Champions, Kvara e Osimhen, secondo me Osimhen, allora già è strano, cioè no, non è strano. L'errore che è stato fatto su Osimhen, ok, perché è stato fatto un errore del Napoli su Osimhen, io non sento mai di dirlo, è stato il rinnovo del contratto. Sì, okay, perché per carità, tutti quanti volevamo che restasse a Napoli, ma quello è stato un errore. Voglio, perché il Napoli non è il City, non è il Barça, non è il Real Madrid, non è il Liverpool. Allora, noi non potremmo dare 30 milioni all'anno a gente. Quindi se i giocatori hanno intenzione di guadagnare quelle cifre, non possono restare qua. Lo sappiamo, è inutile che ci strappiamo i capelli, la pelle e tutto, è così. Quindi fare quel rinnovo è stato un problema, perché hai avuto difficoltà a vendere il calciatore, perché già sta a 10. Lui voleva lui vuole di più, e quindi la squadra che arriva gli deve dare di più. È un calciatore che comunque non voleva restare e andava venduto. Diciamo secondo me in estate verrà venduto, perché comunque continua a fare 30 gol l'anno, cioè non è un calciatore che serve come il pane. Ti dico una cazzata, prendila come cazzata, ma credo che Osimhen anche a 5 milioni tu te la vendere, perché adesso è una zavorra sulle spalle del Napoli. Ma verrà venduto, ma questo fortunatamente abbiamo trovato l'accordo col Galatasaray che ti paga anche lo stipendio, eccetera. A parte, infatti, questo è il motivo per cui siamo passati da 130, 140 a 100, adesso a 75, perché 75 va benissimo, ragazzi, va benissimo. No, il problema del rinnovo di Osimhen poi è ricaduto anche sul rinnovo di Kvara, perché tu non avevi la possibilità di fare un rinnovo a Kvara che aveva quelli sono stati pari merito di rinnovo. È stata tutta la serie di errori che ha portato poi lo sfracello dell'anno scorso. Bravo. E dal fatto che probabilmente Kvara se n'è andato quest'anno a gennaio, forse ha peccato da parte sua. Ma lui già era lui non ecco, vedete che cosa succederebbe, come la prendiamo? Io sarei contento se Kvara vincesse la Champions League. Potrebbe farmi anche piacere. Secondo me alla fine, per quanto la può vincere, non è una cosa che si è costruito lui totalmente, quindi quando si va a gennaio in una squadra che poi vince qualcosa,
sei in parte protagonista, ma non del tutto. In molta parte, soprattutto se sei un calciatore di rilievo, cioè non è, per esempio, faccio un esempio stupido, non è in sé il billing di turno che viene, dice ho dato un po' il mio contributo, ho vinto il campionato, sti sono felice. Là stiamo parlando di un giocatore che comunque vuole essere il centro, no, dell'universo della sua squadra, perché se lo sente, è chiaro, tu arrivi a metà anno, hai vinto, per esempio, hai vinto la Liga, ragazzi, ma chiunque ha vinto può andare a vincere la Liga, con tutto il rispetto. Pure se ci mettiamo noi, 1 e 2, Fernando tiene un po' di tasso tecnico, almeno a prima, poi non facciamo. Ci mettiamo noi, andiamo contro il Nantes, vinciamo. Forse, esageriamo. Il Dijon. Il problema del calcio italiano è Platini, Platini ormai è andato. Fair play finanziario, bisogna eliminare il fair play finanziario. No. Bisogna, secondo me, fare altro. Cercare di livellare lo standard economico del calcio europeo. Lo devi livellare per tutte le nazioni. Antonio Conte, leggi sotto, Antonio Conte è un animale prima ha avuto Ferraiolo del Siro e Simone. Esatto. Mamma mia, bello. Dove sono finiti quei tempi? Antonio Conte è un animale per lo scudetto, Juventus da 2 settimi posti, viene 3 scudetti fila, quindi fiducia. No, ma infatti, allora il discorso che quella Juve però mise a disposizione di Conte una determinata squadra, un determinato budget, delle determinate strutture, quindi Conte è uno che va trovando questo. Vuole una base. Ma come giusto che sia. Vuole una base. Come giusto che sia. Quindi, se gli viene data, è chiaro che per quanto riguarda la struttura per il centro sportivo, si sceglie il posto, cosa da costruire sul centro sportivo, quindi non è che... Devi dare tempo tecnico e proprio tempo per costruirlo, tempo proprio materiale. Così. Esattamente. Però secondo me era quello che lui voleva, capito? Non avere timore... oppure tentennare nella scelta di 18 valutazioni sul piatto per vedere dove cazzo fare questo centro sportivo. Pigliano 2, 3, 4. Attenzione, qua lanciano le provocazioni. Comunque lanciano una provocazione. Vai, noi siamo in attesa. Fa stop e tira a volo. Siamo in attesa, scrivi. Comunque, mentre Fernando la scritta. seminale Barcellona Inter non doveva esistere. Perché? In che senso non doveva esistere? Sono 2 squadre che dovevano fallire all'inizio anno. Ok. Ma mica da questo. Infatti, l'Inter da un po'. All'Inter è stato permesso, poi Peppe ci smentirà. All'Inter è stato assolutamente permesso di riprendersi. Sì. Finanziariamente parlando. Poi preciso, io non sono interista, quindi non mi vado a informare chissà quanto, sono sincero. Però è una squadra che qualche anno fa doveva praticamente fallire, così come il Barcellona che continua a navigare in acque non proprio, ma il Barcellona continua a stare a galla proprio perché vince, ma anche per il discorso di Dani Olmo, assolutamente ci sono delle cose che poi noi, non stando in Spagna, non riusciamo a capire. Il Barcellona si è venduto cose che non esistono, per cui è stato anche quasi, non dico condannato, però per cui è andato in causa, per esempio i salottini del nuovo Camp Nou che non esistono. No, ci sono delle cose, poi noi parliamo del calcio nostro, ok, però guardiamo in Spagna e anche in Inghilterra, vedi il Manchester City che è stato fermo un anno, se non sbaglio, con il calciomercato perché non poteva fare altro, sono preoccupanti a livello finanziario. Allora, appunto, aspetta, Minessi scampiamo, Moratti spendeva 150 milioni all'anno, c'era molta libertà di investimenti, ma quello ha portato ad indebitarsi l'Inter, perché quello che tu non ti ricordi, proprio non ci stai pensando, è che Moratti spendeva un fottio di soldi, non potendo spenderli perché non li aveva quei soldi, perché voi pensate che Moratti aveva quei soldi, non ce li aveva, si stava totalmente indebitando, è arrivato a vincere tutto, per carità, complimenti, ma dopo il triplete l'Inter 10 anni, 10, no, non 1, 2, 10 anni. Ma guarda caso, tutte le squadre italiane che hanno avuto quella fortuna di arrivare all'apice, Milan, ai primi anni 2000, l'Inter col triplete e tutto dopo Moratti, la Juventus con Paratici, cioè tutti quelli che hanno fatto questo exploit poi dopo sono cadute si sono sgonfiate perché hanno dei debiti assurdi. A un certo punto, per quanto può essere come società molto forte, devi rientrare, ragazzi, Sei sempre un'azienda. Perché si è sempre un'azienda. Quindi l'Inter, per esempio, come ha detto Peppe, l'Inter che sta facendo da anni mercato a zero, ma perché non può fare mercato? Forse lo potrà fare quest'anno, non lo so perché non ne ho la certezza, ma perché l'Inter non può fare mercato, non ha i soldi. La fortuna, ok, di squadre, e parliamoci chiaro,
La fortuna di squadre come Inter, Milan e Juve in primis è che i giocatori vogliono andarci per il blasone, per la storia, perché altrimenti in tutta onestà, a parte lo scudetto che ha vinto Pioli, ma chi cazzo ci fosse uno di Milan? No. Per quello che stava facendo negli ultimi 10 anni, facciamo, perché anche là stiamo parlando di 10 anni in cui il Milan, l'ultimo Milan 2011 quando ha vinto Allegri, se non sbaglio. Con il fair play finanziario sei obbligato ad arrivare in Champions League per spendere, con il fair play finanziario sei obbligato ad incassare per spendere, perché spesso che cosa succede? Le squadre spendono senza incassare e ragazzi, le società non funzionano così. Cioè, non puoi spendere qualcosa che non hai. Forse non è chiaro, perché spendendo senza incassare vuol dire che ti indebiti con le banche. È un discorso molto ampio, ragazzi, perché a livello europeo ci sono escamotage che per esempio il Paris Saint-Germain col fondo arabo è riuscita a sviare il fair play finanziario, stessa cosa in Manchester City. Sono tutte squadre che sono indebitate fino al collo, ma comunque spendono e espandono. Ma vedi, sempre Milanese e Scampia, vedi, cioè, detto, prima del fair play finanziario, l'altro lo squadrone non è obbligato ad andare in Champions, la Roma dopo un stesso posto, prese Emerson, Samuel, Batistuta e Nakata. Ok, la Roma che fine ha fatto dopo? Parliamo sempre delle stesse cose. Il calcio italiano purtroppo fino al 2010 è stata portata in auge proprio perché c'erano questi patron, questi imprenditori che erano amanti, Sensi per la Roma, Moratti per l'Inter, erano tifosi. Della loro squadra e cacciavano soldi. Ecco perché, almeno dal mio canto, io sono pro ADL, nel senso non pro ADL, pro avanti, è che la sua politica di azienda e di imprenditore è giusta, perché io sono un imprenditore, il Napoli è la mia azienda, la mia azienda, però io devo avere un profitto, devo avere sempre un positivo a fine anno. No, aspetta, a parte che il Milan di Pioli lo scudetto rimandando progetti finanziari di 3 anni in 3 anni, il problema è fair play che non viene applicato a tutti, assolutamente. E quello dice Vincenzo Scampia, senza il fair play finanziario, e dice perché la Roma è stata costretta a vincere e abbia vinto lo scudetto. Senza il fair play finanziario la Roma sarebbe fallita, forse non è chiaro, perché noi pensiamo, cioè tu ragioni sotto l'altro punto di vista, ma se ragioni dal punto di vista della società, non tutti sono Milan, Inter e Juve, ragazzi, perché poi possiamo parlare del nulla, ok? Possiamo parlare del nulla, ma queste differenze esistono. Allora, se succedono determinate cose a queste 3 squadre che ho appena citato, si fa di tutto per salvarle, si fa di tutto. Dobbiamo difendere il brand, è stato detto. Esatto, dal presidente della Lega Calcio, è stato detto, che è una cosa assurda, che è una cosa folle. Ma vi assicuro che se Roma, Napoli, Lazio, Fiorentina a cui è successo, Napoli a cui è successo, e anche altre squadre. Il Chievo, ultima è quella del Chievo. Il Chievo, per esempio il Chievo. Perché hanno fatto fallire il Chievo, secondo voi? Perché il Chievo è fallito totalmente. Il Chievo non esiste più. Non esiste più. Secondo te perché è fallito? Perché aveva gli stessi problemi che hanno tutte le squadre, ma era il Chievo. E quindi sti cazzi non lo puoi fare, fallisci. Quante volte è perché successo le società falliscono. Palermo, esattamente, ragazzi, esattamente. Solo che per un discorso di introiti, perché ci sta, ma non è giusto, per un discorso di introiti di diritti TV, di blasone, eccetera, eccetera. Cioè, io non trovo giusto vendere i top player, ma non è giusto, ma in un certo senso tu devi, è una catena di montaggio, tu entri con i soldi delle vendite dei top player per riacquistare altri giocatori. Purtroppo il calcio italiano ad oggi, da 20 anni a questa parte, no, da 20 anni un po' troppo, da 10-15 anni a questa parte funziona così. Ma assolutamente. E per cui questo è il motivo in assoluto per cui io dico che la gestione di De Laurentiis deve essere, non dico santificata, perché magari è esagerato, perché lui fa tanti errori, noi lo sappiamo, lo so anche io, però io dico che è assurdo che viene criticata una determinata gestione, perché noi da 18 anni praticamente siamo ai vertici della Serie A, ci stiamo divertendo, ogni tanto vinciamo qualcosa, il brand sta crescendo perché ci vuole tempo, ragazzi. In realtà noi siamo in una società, permettetemi di dirlo, che vuole per forza tutto e subito. Questo è il problema. Ma ci vuole tempo per arrivare a determinate società cose. Intesa come società noi, nel senso, noi società uomini, società umana. Vogliamo tutto e subito. Ci vuole tempo per fare cose, ci vogliono sacrifici, ci vuole coraggio, ci vogliono investimenti, è così.
perché le cose non si fanno in un giorno. Cioè noi stiamo facendo un miracolo quest'anno per due motivi. Il primo perché chiaramente abbiamo preso un allenatore che è capace di fare queste tipologie di miracoli, ma stiamo facendo il miracolo perché è stato fatto un determinato mercato. Ah sì. A giugno, che solo il Napoli si poteva permettere. Infatti. Io vorrei dirvela questa cosa. Ed eravamo arrivati da un 10° posto senza gli introiti per l'Europa. Esattamente. Solo il Napoli... Avevamo un tesoretto da parte proprio per questo. Ma perché? Esatto, si poteva permettere. Per una gestione che è stata fatta. Allora, De Laurentiis ha detto ok, hai fatto un po' stronzata, perché non è stronzo. E ti hai fatto un po' stronzata, perfetto. Adesso riazzero, investo e sta ottenendo i risultati. Chiaramente la speranza, al di là di quello che succederà nel prossimo mese, è che poi non vengano rifatti gli stessi errori. Certo. E quello poi lo andremo a vedere, non abbiamo la palla magica. Ovviamente. In Europa sono 3 squadre che ottengono risultati pur seguendo il fair play finanziario. Quali sono, Fe? Io direi tra una e il Napoli. Le altre non lo so, insomma, però forse il Bayern. Il Bayern è sicuro. Il Bayern comunque segue il fair play, non è... il Bayern non fa investimenti. Se non sbaglio il Liverpool. Cioè, per esempio, tornando come sempre con Milanista, torniamo alla questione fair play finanziario, no? Prendi il Bayern. Il Bayern segue il fair play finanziario, il Bayern non fa investimenti folli. Chiaramente mi rendo conto che vincere la Bundesliga è più facile, tra virgolette, mettiamola così, tra l'altro la Bundesliga ha 2 squadre in meno nel calendario, nella prima divisione, ma il Bayern ha preso Harry Kane, ma non è che l'ha pagato 700 milioni. No, ma non fa acquisti da 80 milioni. Quasi mai. Maguire all'epoca il Manchester United 80 milioni. Quasi Kim mai. È stato preso a 50, per esempio. Non sono... E se ne stanno pentendo. Non sono giocatori che vengono presi a fior di milioni. Non vai a prendere 110 milioni Grealish. Chi critica De Laurentiis si merita cardinale pito chiuso. Ma infatti io non capisco mai perché viene criticato De Laurentiis. Cioè, metti un altro presidente al Napoli, qual è il beneficio oggi? Chi vuoi avere? Infatti Fernando ha detto Napoli, Bayern Monaco e Liverpool. Liverpool che ha stravinto la Premier, stravinto la Premier. A proposito di ADL, io l'ho sempre criticato, ma quest'anno ha fatto un enorme passo in avanti proprio a livello di società, quest'anno posso dire solo bravo. Sì, allora secondo me, tornando alla sola questione della Laurentiis, come ho detto prima, lui ha fatto una serie di errori l'anno scorso, a cui ha saputo rimediare quest'anno, e poi la cosa che mi sta piacendo, spero continui, è che sta piano piano strutturando la società in un certo modo, mettendo le persone al posto giusto, mettendo la figlia a curare l'immagine, e ragazzi, per me sta facendo un lavoro strepitoso. Siamo stati i primi ad avere una come si dice, la maglia autoprodotta. Ma al di là di quello, io dico proprio a livello di immagine, di grafica, il rifacimento del logo, ragazzi, che è stato fatto in una maniera... No, siete il mestiere. No, infatti, allora, il rifacimento del logo, che era una cosa che io sapevo che sarebbe successa. Allora, da persona che lavora comunque nella pubblicità, vi dico che era una cosa che era necessaria, ok? Perché il logo del Napoli lo stemma del Napoli era assolutamente attempato, cioè veramente era vecchio, bello perché io lo adoravo, ma era vecchio. Il problema è che da tifoso del Napoli, come un po' tutti quanti, c'era il terrore di questa cosa, perché chiaramente noi siamo attaccati a determinate cose, a determinate situazioni. È stato fatto in maniera graduale, passando prima per la maglia, un design diverso, poi piano piano hanno cambiato il logo, facendocelo senza esagerare, non l'hanno in realtà stravolto, hanno eliminato i pantoni all'interno, lasciando le linee, cambiando anche relativamente i colori in alcuni casi, ma senza fare stravolgimenti esagerati, facendocelo non solo accettare ma anche piacere. Il che non è facile a livello comunicativo, facendoci capire che si è entrato in una nuova era, un nuovo mondo, un nuovo universo, una nuova strada, e quindi c'è stato il cambio. Perché, vi ripeto, anche questi piccoli... Anche quello ti fa crescere nella società. Ma assolutamente. Il logo era comunicativo, ma anche quando vai, lasciatemi dire una cagata, vai in Europa a giocarti e vai a fare i sorteggi di Champions, esce il logo nuovo rispetto al vecchio, ti dà tutta un'altra cosa. Cioè, come quando l'ha cambiato la Juve, l'ha cambiato l'Inter, il Milan forse non l'ha cambiato ancora, è ancora un po' quello vecchio. Possiamo dire, non per un discorso, l'Inter fa cagare, meglio quello vecchio.
Vabbè, questo poi ce lo potrà dire Peppe se ci sta sentendo, se è meglio quello vecchio o quello nuovo, pure a me non fa impazzire il nuovo, però questi poi sono anche gusti. Cioè, per esempio, se vai a fare, cioè, se il logo dell'Atalanta, lo stemma dell'Atalanta, per quanto può essere bello sotto certi punti di vista, però ragazzi, cioè, è veramente, è proprio old school, cioè è old style, non è nemmeno old school. Che stavo scrivendo? Infatti stavo cercando di leggere, ma anche il Milan purtroppo pensa troppo al bilancio e non ai trofei. Al momento il Milan, io capisco come dire, lo sconforto sotto certi punti di vista, ma il Milan deve fare per forza così, ragazzi, come le altre squadre abbiamo citato prima, perché i soldi ci stanno. Prima avevo letto una cosa che aveva scritto milanista di Scampia. Già è tanta catena c'è giocatura. Non è tanto la prestazione quanto l'unica cosa è vincere. Una cosa del genere avevi scritto. Che sia Juve più. No, anche lui l'aveva scritto. Io credo che il problema del calcio in generale è proprio quello, cioè bisogna dare tempo a un progetto di iniziare a mettere un po' di radici. Il Milan, cioè il fatto di vincere subito, avere l'instant team, non è molte volte pure controproducente. Perché se vinci, perfetto, tutto ok. Se non vinci, devi rifare nuovamente tutto da capo e devi nuovamente avere delle macerie su cui ricostruire. Non è una politica, secondo me, tanto giusta. Non è sana. Vediamo il Liverpool, per esempio. Il Liverpool, Klopp è stato sulla macchina del Liverpool per 9 anni. Il primo anno ha fatto cagare. Nel frattempo, dopo 9 anni, 10 anni, il Liverpool sta dominando la Premier, cresciuto come società, brand, tutto. Col brand è cresciuto, domina in Champions. Il Liverpool era il Liverpool anche adesso, ma oggi è il Liverpool. Cioè, oggi è una squadra che ti cade in mano. Hai un progetto a lungo termine. Cosa che per esempio il Milan poteva fare, perché il Milan aveva iniziato. Il Liverpool si può permettere di tenere Chiesa pure i recessi, però non so se mi spiego. Perché al momento è stato così, quest'anno ha fatto 4 presenze in campionato Chiesa. Perché ieri mi sono visto anche la partita dello scudetto. Ragazzi. La maglia più bella del Napoli rimarrà sempre quello con il sponsor. Infatti Fernando dice: quest'anno non abbiamo sbagliato niente, abbiamo fatto tutte le maglie una più bella dell'altra, senza baci, pipistrelli. Anche l'ultima, ma non tanto la maglia, ma proprio il video della presentazione della maglia. E infatti pure Fernando diceva anche a livello social come comunicazione. La comunicazione è assurda, spaventosa. Quando diciamo che il Napoli sta crescendo come brand, come club, a livello proprio societario, eccetera, anche questa, la comunicazione, quella che veniva fatta prima rispetto ora, è completamente diversa. È stato un salto spaventoso e io non vi nascondo che io ho un'agenzia di comunicazione, mi nascondo che io il Napoli lo prendo ad esempio sotto certi punti di vista, perché secondo me sono fortissimi, ma loro fanno anche delle cose su YouTube, per esempio il Drive and Talk che fanno su YouTube con uno dei ragazzi, suppongo, non so se sia quello a capo, comunque non mi ricordo, che gestisce la comunicazione del Napoli, che accompagna i giocatori al campo di allenamento e gli fa le interviste in macchina. È bello, ti fa avvicinare i giocatori, fa dire determinate cose ai giocatori, cioè ci stanno facendo avvicinare sempre di più alla squadra anche loro, quindi secondo me, ripeto, ci sono tante cose strutturalmente che stanno andando piano piano al loro posto, che magari tutti quanti speravamo succedessero prima, ma ripeto, per fare le cose ci vuole tempo. Soprattutto quando il discorso non di hai prima fondi, non hai soldi. Il discorso di prima dei progetti. Il progetto ci vuole tempo, ragazzi, ci vuole tempo. Quello che è successo alla Juventus con Motta, va bene, le prestazioni, i risultati facevano cagare, tutto quello che volete, lo spogliatoio non era più nelle mani dell'allenatore, ok. Ma la tifoseria juventina non ha dato tempo a Motta di dire ok, cominciamo questo progetto e vedremo come va avanti. No, un progetto di durata triennale, con contratto triennale a Motta, dove i giocatori se ne sono andati e molti sono arrivati, è stato in 8 mesi raso al suolo. Non va bene così, perché bisogna dare il tempo a una società di creare quel progetto. No, la società, alle persone, l'allenatore, alle persone, perché la società, per esempio, per quanto riguarda la Juve, facendo un passaggio veloce, la Juve è una società che non vuole il progetto. Ok, la Juve vuole vincere e basta. Che per chi la vede in questo modo il calcio può essere condivisibile. Per me non è condivisibile, perché so che non è un progetto che crea basi solide sul lungo termine. Semplicemente la Juve vinse 9 scudetti di fila, ragazzi, semplicemente perché ha speso tanti di quei soldi che era impossibile non vincerli, oltre ad altre situazioni di cui possiamo parlare o non parlare, ma
Si è visto che poi quello che è successo a un certo punto ha dovuto mollare anche la Juve l'ha presa, e sono tanti anni che la Juve adesso non solo non vince, ma non lotta. Infatti, sono 5 anni che non lotta per lo Il problema della Juve, al di là del non vincerla, che pure quest'anno, è che non era in lotta. E infatti, scusami, mi aggaggio a questa cosa, stavo leggendo l'ultimo commento, ma sai, il milanista come mentalità molto simile allo juventino, se si arriva secondo si contesta, l'anno scorso fu l'esempio, è un fatto di mentalità di tifoseria. No, è proprio perché non si è lottato. Cioè, si è arrivati secondi, è arrivato secondo ieri l'anno scorso in Milan, sì. Non si è lottato contro l'Inter. È quello. Non tanto che non hai vinto. Secondo me bisogna fare questo switch mentale delle tifoserie. A me fa strano lo scudetto del Napoli, sembra strano perché lo metti su diversi colori e lo fanno azzurro, bianco, non capisco qual è l'originale. Allora, l'originale, il colore del Napoli è sempre l'azzurro. Allora, dove stanno le differenze? Questo magari te lo posso, tra virgolette, spiegare io. Sui vari social lo vedi in diverse declinazioni, perché in realtà così si dovrebbe fare con tutti, ma non è facile, perché bisognerebbe creare, come ha fatto il Napoli, un logo declinabile in qualsiasi situazione. Il Napoli ha creato un logo, uno scudetto, uno stemma, chiamatelo come vi pare, tanto è indifferente, declinabile per qualsiasi situazione. Quindi su Instagram lo vedi in un modo, con un determinato sfondo perché è dedicato ad Instagram sostanzialmente e funziona meglio su quella piattaforma. Su Facebook la stessa cosa, perché funziona meglio su quella piattaforma. Su TikTok la stessa cosa, su YouTube la stessa cosa, sulle maglie la stessa cosa. Quindi questo è il motivo però per cui vedete tanti colori, ma quello che il Napoli, il brand Napoli non ha mai fatto dimenticare con la sua comunicazione è che l'azzurro è alla base di tutto. Perché infatti vedete sempre i copy, insomma, dei post. Mi parla, non capisco un cazzo, però. Vabbè, vedete sempre come scrivono i post, insomma, mettendo l'azzurro in mezzo, la maglia di Partenope tutta azzurra, in realtà blu mare, mettiamola più così, spettacolare, Caimole Saccattà. Quindi, ripeto, la questione dei colori è questa qua, ma è tutto normale, cioè non ci vedo nulla, cioè non c'è nulla di strano, anzi. Non diamo tempo a nessuno in Italia. La Juve ha fatto lo stesso errore che fece anni fa con Sarri e con Pirlo, assolutamente. C'è troppa pressione mediatica, non si dà mai tempo. Assolutamente. Hai fatto due esempi calzanti, spettacolari, perché venne chiamato Sarri per fare uno switch di gioco. Sarri che vinse anche il campionato, cioè quindi non stiamo parlando di una squadra che non vinse anche il campionato della Juve, ma fu esonerato, non si sa per quale motivo, semplicemente perché aveva idee diverse. L'aveva un po' di problemi anche societari con i giocatori. Lui disse una frase: la squadra è inallenabile. Ma perché l'ambiente che te la fa diventare anche inallenabile. Con Pirlo la stessa cosa, anche se poi quello che ha fatto Pirlo, diciamo, non mi sembra al momento una persona pronta ad allenare determinate squadre, perché poi le esperienze che ha avuto dopo sono state, la Sampdoria, per esempio, esatto, per esempio Sarri è andato alla Lazio, è naturale che nessuno si aspettava che vincesse il campionato, però ha fatto dei begli anni alla Lazio. E ha portato secondo. Esatto, esattamente, quindi diciamo non è poco, assolutamente, figurati. Io non pretendo di vincere 9 scudetti di fila, almeno vincere ogni 2 o 3 anni. Noi in 15 anni abbiamo vinto 2 scudetti. Noi, se parlando di Milan, immagino. Sì, Fra, ma perché non ci sono basi solide, ti dico la verità. Ma poi è anche bello che ogni anno, e questo va a discapito un po' di tutti, no? Perché chi non vorrebbe vincere tutti gli anni? Poi è anche bello per l'appeal del calcio italiano che ogni anno magari vince una squadra diversa. Infatti, fortunatamente noi siamo una sorta di piccola Premier League in questi anni, tralasciando la Premier League su 4 anni, una piccola Premier League, nel senso nel senso che ad oggi, se tu vedi, non parlo di quest'annata, però in generale, cioè la Juventus è comunque una squadra di tutto rispetto, il Milan stessa cosa. Sì, come hai detto tu prima, sbagliano l'allenatore, io ti dico, secondo me Sarri sarebbe perfetto come allenatore per il Milan. C'è la Roma, che è una bella squadra, c'è l'Atalanta, scommessa, non più underdog, Napoli, Inter. Cioè queste 5, 6, 7 squadre se la possono giocare ogni anno.
Il che è molto bello. Il che è bello. Il che è molto bello. Ci sta che un anno vince uno, un anno vince l'altro. Al di là della lotta a scudetto, c'è una lotta per l'Europa spettacolarmente bella, perché sono tutte lì, la Roma sta facendo una cavalcata spaventosa e tutte si devono mangiare l'erba. Questo è il motivo per cui la Roma ha fatto una partita spaventosa contro l'Inter a San Siro, perché la Roma meritava di vincere, il primo tempo meritava di stare anche 3-0, non avrebbe rubato nulla, si è mangiata l'impossibile. Gasperini al primo anno con l'Atalanta, dopo le prime 5 partite lo volevano già uccidere, adesso invece lo vogliono santificare, appunto perché bisogna aspettare, l'instant team non esiste più. Ma successi anche a noi con Sarri, ragazzi. Sarri uguale? Ma chi è ma pigliata Di Lorenzo è quando si mette a chiagnare tutto quanto non lo so, no, Di Lorenzo lo prese Ancelotti. Era Ancelotti? Mario Rui pure. No, c'era Isai. Di Lorenzo lo prese Ancelotti insieme a Lozano e signano entrambi il primo gol a Torino con la Juve, che perdemmo 4-3 perché Koulibaly purtroppo si infortunò, per così dire. Berlusconi, Galliani e anche la Pagodagnani hanno trasmesso questa mentalità nell'ambiente di Juventus e Milan, ossessione di vincere, i tifosi contestano, è difficile cambiare mentalità, infatti è molto difficile, è uno switch che piano piano bisogna fare, che si prova a fare, o quantomeno ti devo dire la verità, la Juventus ha provato a farlo quest'anno, ma è dovuta sottostare poi a determinate regole anche della tifoseria, perché la tifoseria non vede dei risultati e quindi... Assolutamente, cioè per esempio, allora, quello che io ripeto da inizio anno, per carità adesso siamo davanti, tutte nelle nostre mani, può succedere comunque ancora di tutto, ragazzi, cioè nel senso non è successo assolutamente nulla, ma io da inizio anno dico che sarei stato contento a prescindere, perché noi dobbiamo un po' smetterla di essere incazzati, oppure di criticare a prescindere. I percorsi a volte sono anche belli, cioè per esempio ero felicissimo quando il Napoli arrivò secondo con Sarri che facemmo 91 punti. Ma ragazzi, perché il percorso è stato entusiasmante. Fu una stagione spaventosa, bellissima, giocavamo un calcio strepitoso. Poi è chiaro, avremmo meritato di vincere? Sì. Non abbiamo vinto per determinati motivi? Sì. Però cioè io ho un ricordo felice di quella situazione, mentre le altre squadre, voi tifosi di altre squadre, mettiamola così, spesso e volentieri non vi godete determinate cose. Mo magari ci sono anche tanti tifosi del Napoli che sono così, non è che noi siamo tutti però uguali, ti devo dire, prendo spunto dall'ultimo commento che avevo letto, il fatto che quando il Napoli siamo più romantici, è vero, anche oltre la società che è migliorata, io credo che anche la tifoseria napoletana è migliorata su questo aspetto. Un pochino forse sì, ma è dovuto secondo me sempre molto riguardante la comunicazione che sta facendo il Napoli, la società Napoli, perché ci stanno, con me per esempio non è che c'era tanto bisogno, però ci stanno riavvicinando alla squadra. No, è migliorata, lasciando da parte determinate dinamiche che in realtà non ci interessano. Però noi dobbiamo fare i tifosi, punto. Il tifoso deve fare il tifoso, il dirigente fa il mercato, il presidente fa il presidente, l'allenatore fa l'allenatore, poi ci può stare l'idea, il pensiero, la critica più oggettiva possibile, perché è normale che da tifoso si fanno chiacchiere da bar. Noi qui stiamo facendo chiacchiere da bar, cioè non siamo né giornalisti né professionisti del settore, quindi la chiacchiera da bar va bene, ma bisogna sempre ricordarsi, e quello che cerchiamo di ricordare noi è che l'amore per la squadra deve essere sempre alla base di tutto. Assolutamente. Perché adesso in realtà è molto facile anche per le nuove generazioni amare il Napoli, ok? Sì. Perché comunque al di là di tutto magari non vince spesso, ma è una squadra comunque forte sostanzialmente. Ma ragazzi, andatelo ad amare. Quando io ho cominciato a seguire il Napoli, che non mi vedevo neanche partite perché era in Serie C, in realtà lo seguivo anche da prima, poi è sceso in Serie C perché il Napoli venne fatto fallire, giusto per ritornare al discorso del fair play finanziario. All'epoca non c'era nemmeno il fair play finanziario, ma il Napoli è fallito lo stesso. Poi l'ha preso De Laurentiis e io seguivo i risultati delle partite sul famoso televideo che molti ormai non sanno più che cazzo è. Cioè, quindi, adesso se verranno video, foto e cose con tutto parte, ma prima cioè, io non vedeva niente. E si amava lo stesso. E lo seguivo lo stesso. Quindi, la squadra si sostiene a prescindere. Ok, poi si può essere delusi, si può essere contenti, si può essere quello che cazzo volete, ma l'amore deve essere sempre alla base. Poi ci può stare la critica, la contestazione, la protesta, perché fa parte poi del calcio. Sono d'accordo.
Dici, No, detto questo, abbiamo fatto una bella chiacchierata di 50 minuti, no, facciamo 40. Alla prossima. Detto questo, prima di passare a valutare la prossima giornata, ma vogliamo fare un passaggino su Scott? Mamma mia, no, che se ne dica che molti dicevano che avevamo fatto un non affare. Vogliamo fare tutti una preghiera al Manchester United? Grazie, thank you. Oppure vogliamo ringraziare tutti i CDL e grazie. che dissero che Percassi ci aveva inculato. Allora, Percassi secondo me è stato inculato da De Laurentiis. Io sono convinto che De Laurentiis aveva in mano l'accordo, ha detto vabbè Brescianini state loco, non fare niente, state loco, io vado a prendere un attimo a Scott. Perché era nata l'occasione di Scott. A Mark Fraterman. Esatto, e pensare che ci stavamo disperando per Brescianini, quindi a volte, non sempre, ma qualche volta bisogna fidarsi della società, perché in quel momento, secondo me, il Napoli voleva prendere Brescianini, ok? L'aveva praticamente preso, poi è nata, secondo me, in una curva l'occasione di McTominay e tra virgolette hanno appeso quella situazione per andare dall'altro lato. Io ti dico che Napoli si era cautelato con Brescianini, ha detto perfetto, su McTominay non riesco a trovare un accordo, io mi cautelo con un giocatore che è un piano B per una lista ipotetica di Conte. Può essere. Si è sbloccato McTominay, Brescianini arrivederci e grazie, non è che il Frosinone non ha voluto dare Brescianini e quindi Percassi dell'Atalanta l'ha pigliata, no, secondo me è il contrario, è il Napoli che non l'ha più voluto. Che poi lasciamo perdere tante situazioni, no? Perché poi si va a dire ma in Italia non si prendono i top player, poi viene criticato un giocatore che è stato acquistato a 30 milioni, no ma il 30 milioni l'ha fatto lo United, poi se il giocatore è forte a 30 milioni l'affare lo fanno sempre in due, perché lo United se l'è venduto perché aveva bisogno di incassare, perché lo United è nata la squadra che sta accisa in messa in croce, perché Tenerife deve rientrare, infatti lo United che non vende Garnacio a gennaio è strunz, perché poi non varrà più quei soldi, è strunz, ok, detto proprio chiaramente. È un giocatore che viene in Italia, ovviamente viene sempre detto perché il campionato italiano è più facile, ma io brutto cazzo, lo stesso McTominay ha detto che non è vero, e fa 10 gol alla prima stagione, 11. No, dico in Serie A, poi chiaramente 11 con la Coppa Italia. No, 11. No, sono 10 in Serie A e 11 con la Coppa Italia. Vabbè, comunque assina più di 10 gol. Andrea, assina più di 10 gol. No, vabbè, sicuro. E c'è. L'affare è stato fatto, è un giocatore 11 in Serie A. 11. No, ce l'ha fatta calcio, lo so per forza. 11 gol, infatti Fernando conferma. È il giocatore che sta al momento carriando totalmente insieme a qualcun altro la squadra, insieme allo stesso Lukaku, che onestamente ragazzi io non so che cazzo abbiate da dire, certamente non il suo lo sta facendo, se ci aspettavamo Lukaku di 4 anni fa scordiamoci. Ma vi rendete conto, io vi dico questa cosa, vi rendete conto che parlate di un giocatore che comunque sta facendo il suo, che sta giocando in un determinato modo con tutte le rotture di coglioni che sta avendo da inizio anno, cioè la pressione che sta sopportando, e sei l'idolo, sei il protetto di Conte, si chiatta, si tira cindecchine e passa, si muscio, si che là, e intanto. I tifosi del Napoli sono meno esigenti dei romanisti laziali. Io ricordo i laziali ti auguravano peste e corno allo Tito, ma più che siamo meno esigenti, no, non siamo meno esigenti. Forse di indole nostra sarà, non lo so, però capiamo, non lo so, quando c'è, forse capiamo la gestione, faccio il romantico, diciamo, quando c'è l'amore per la squadra, capisci, cioè non ti puoi incazzare e prendere collera quanto cazzo tipo per esempio la gestione di Lotito io la criticherei, perché la gestione di Lotito è particolare, cioè è peggio di quella di Laurentiis, peggio per modo di dire, sì. Perché Lotito in un certo senso non fa investimenti perché vuole arrivare a un risultato. De Laurentiis sì, alla fine sì, magari con le sue idee, i suoi tempi, i suoi investimenti, però che possono essere condivisibili o meno, però a lui qualcosa vuole arrivare.
Allora, a parte per me mi sarebbe piaciuto vedere Victor con Conte, secondo me avrebbe fatto gli sfracelli, come ti dico, a me sarebbe piaciuto tantissimo vedere Elmas con Conte, perché secondo me, per me Elmas è un giocatore fortissimo, secondo me ha sbagliato ad andarsene all'Ipsia, perché voleva giocare di più, alla fine ha fatto peggio, e con Conte secondo me sarebbe stato il jolly totale della squadra, il jolly totale, più di altri, più di Raspadori sotto certi punti di vista. Noi siamo meno esigenti perché anche per il Napoli Elfsborg di Intertoto facevamo le corse con i motorini per andare a riempire lo stadio. Sì, quella è stata... Allora, quella è stata quella che sta scrivendo Fernando, ragazzi, è stata una delle cazzate che io e Fernando abbiamo fatto, che col motorino, dovete pensare, per la prima in Europa dopo tanto tempo, ci facemmo per comprare i biglietti, non per vedere, per comprare i biglietti Agropoli-Napoli col motorino 125, tutto per dentro, senza autostrade, senza i sordi, in realtà, perché se ti ricordi al ritorno comunque poi mettete tipo 10 euro in benzina, ma noi non c'è 7 euro, non mi ricordo, non gli dimmo tutti i soldi, mancavano tipo 10-15 centesimi, se ne fu, se ne scappa. E quindi però fu divertente. Tra l'altro poi la partita la vincemmo, quindi era, mi pare che la vincemmo e c'era l'esordio di Cavani, era la doppietta di Cavani, l'esordio di Cavani con Quagliarella che era, o forse l'ultima di Quagliarella che poi se no era in panchina, mi ricordo, dicendo bugie a chiunque. Dicevo bugie a tutti. Infatti nessuno lo sapeva, eravate andati a fare sta cazzata. Nessuno. Poi come deficienti, il giorno poi tornammo naturalmente ad Agropoli, 4,74 €. Poi tornammo ad Agropoli sempre col motorino, il giorno dopo come i coglioni che siamo già a Napoli, pigliamo treno per andare a vedere la partita, per cui avevamo giustamente comprato i biglietti, a detta per quello che sapevano tutti li avevamo comprati a Battivaglia. Invece erano direttamente allo stadio. Mamma mia. Comunque la prossima per me adesso ci sono 4 finali. Sono 4 finali, 4 battaglie. Inutile dire che se le vinci tutte hai il destino nelle tue mani. Ora devi fare quello che... Inutile dire che ne puoi anche non vincerle tutte, per carità. Puoi anche pareggiarne una. Però bisogna pensare di andare e vincerle tutte. No, la mentalità deve essere quella. Inutile dire che anche che già stanno dicendo tutti, ma il Lecce è complicata, il Lecce si deve salvare. Allora ragazzi, molto semplice. Il Napoli, se i giocatori vogliono vincere il campionato, tu vai a Lecce e imponi il tuo gioco. Perché? Il Lecce però si deve salvare, ma i valori delle squadre sono totalmente diversi. Tu hai un obiettivo da raggiungere, quindi questo è quello che bisogna fare. Poi quello sono d'accordo, però a questo punto del campionato io ti dico che ogni partita è un discorso a sé. Assolutamente. Nel senso che le motivazioni fanno la differenza. Quelle vengono messe sul piatto della bilancia. Bisogna vedere chi ha più motivazioni in questo caso. Se il Lecce, che è anche, ricordiamo, per il lutto che hanno avuto e per la partita che hanno fatto ieri contro l'Atalanta, nessuno si aspettava che il Lecce pareggiasse, andasse in vantaggio e rischiasse anche di raddoppiare. Ma Mariano Senatore è diverso, non so voi, ma io ogni volta che mettono Sodato innamorato, poi il primo posto che avevo mi scende sempre una lacrima, non so, è normale. È normale, scusami, ti ho interrotto. E quindi bisogna avere rispetto, come dicevo anche ieri, bisogna avere rispetto del Lecce e della motivazione che loro possono avere in campo. Ha pareggiato a Bergamo. E perciò bisogna avere rispetto della squadra, perché ok, il Lecce è terzultima, quartultima, quello che è. I valori delle squadre sono diversi, ma sulla carta, nel calcio si possono azzerare. Il pallone è rotondo, quindi noi dobbiamo entrare con la testa che dobbiamo vincere quella partita, dare un altro segnale all'Inter che giocherà dopo contro l'Udinese, Verona. E dare questo segnale, punto. Assolutamente, quindi vedremo che cosa succede. Fra spareggio io mi sento male, no, penso che posso morire anche io, quindi onestamente spero. Ma spero di no, anche perché per il discorso, come si chiama, differenza reti, poi questa cosa si potrebbe anche vedere più in là, ma si gioca a San Siro. Quindi speriamo di non arrivarci in ogni caso, ma vedremo. Ragazzi, penso che abbiamo fatto una bella chiacchierata. Sì. Penso che possiamo anche pensare di chiudere la puntata. Che dire? Siamo primi al momento.
Io sono ai piedi di Scott al momento totalmente. Grazie per avermi fatto vincere quest'altro fantacalcio, questa partita. Esattamente, quindi poi è stato veramente un piacere parlare con Assolutamente. voi in questa puntata del Caffè del Lunedì. Seguiteci, Continuate a seguirci, noi ci vediamo se va tutto bene, sicuramente fine settimana con sicuro con i pronostici. e della prossima settimana, e poi magari vediamo Prime se settimane fa di qualcosa. farvi qualche sorpresa in settimana. Poi, forza Napoli sempre, ci vediamo. Ciao alla prossima ragazzi. puntata.